Oggi pizza con farina, acqua, lievito e sale. E pizza sia! Faccio la pizza nella planetaria. Uso 625 grammi di farina con 15 grammi di sale distribuiti all'interno. Distribuiti all'interno perché l'acqua con lievito non deve toccare direttamente il sale altrimenti ne sminuisce le proprietà fermentative. Acqua 375 grammi e 2 grammi di lievito di birra sciolti all'interno. L'acqua non deve essere riscaldata, nient'altro. Faccio partire la planetaria e adesso l'acqua con lievito. Spolverata. Faccio un panetto chiudendolo sotto metto il panetto prendo un panno, lo inumidisco sotto l'acqua e copro e aspettiamo fino a domani. e mozzarelli di bufala. e lo inumidisco sotto l'acqua con lievito di bufala.